Quarta corsa, una prova per 3 anni sul doppio chilometro. 1 Follia dei Lupi, 2 Florida Lake, 3 Fanidol Truia, 4 Favilla Jet, 5 Felce Florida, 6 Farlow Selva. In seconda fila 7 Forgido favorito, Farlow Selva numero 6 dello schieramento, Alessandro Gocciadoro. Macchina che prende velocità, stacca, veloci numeri alti. Felce Florida è la più svelta ma trova opposizione al suo interno, sono veloci Fanidol Truia e anche Favilla Jet. Favilla che si ritrae, si posiziona in corda, insiste all'attacco Felce Florida che trova il no secco da parte di Fanidol Truia che si installa al comando e passa in posizione d'avanguardia i primi 200 metri in 14,7. Felce Florida che cerca di sistemarsi in corda, lì però c'è Favilla Jet, punta in avanti allora Farlow Selva. 400 metri in 29,5, Farlow Selva passa nei confronti di Fanidol Truia ed è battistrada. Terza posizione per Favilla Jet che precede Felce Florida, poi ancora Florida Lake, se ne sono andati così 600 metri in 44,5. C'è stata velocità, ci sono state diverse schermaglie tattiche. Alla fine Farlow Selva si è installato al comando e passa i primi 800 metri in 1 minuto e 4 decimi, una frazione in 16 sulla retta di là, riprende in mano ovviamente Alessandro Gocciadoro. Seconda posizione per Fanidol Truia che precede Favilla Jet, poi Felce Florida, quindi Florida Lake, Follia dei Lupi alla retroguardia Forgido. 1,16,1 il primo chilometro di Farlow Selva, mentre si scopre dalla quinta posizione Florida Lake che prova a risalire allo scoperto. Davanti alle tribune una frazione in 15 per il battistrada Farlow Selva, 1,31,2 i 1200 metri di gara. Farlow Selva al comando nei confronti di Fanidol Truia, risale allo scoperto Florida Lake, coglie la seconda pariglia Favilla Jet, almeno sembra volerci provare. Frazione ancora tranquilla in 15,6 per la curva di destra, Farlow Selva sempre al comando, Florida Lake che scavalca Fanidol Truia ma non riesce a scendere lungo i birilli, poi ancora Favilla Jet viene via dalle retrovie Forgido, miglio in 2,1,5 per Farlow Selva che è in vantaggio nei confronti di Florida Lake e Fanidol Truia sempre alle prese, poi Favilla Jet, quindi Forgido e Follia dei Lupi, la retta d'arrivo per Farlow Selva che è in nettissima evidenza nei confronti di Florida Lake e Favilla Jet. Numero Viene 5, a vincere facile Felce nel Florida, finale Farlow Selva squalificato ampio. che vince facile. Al secondo posto finisce Florida Lake che contiene Favilla Jet. 36 ad arrivare, 1,15,9 il doppio chilometro per il facile successo del favorito Farlow Selva. Alessandro Gocciadoro guida e training per i colori di Giancarlo Bassano. Secondo successo in giornata per Alessandro Gocciadoro, con Farlow Selva che si riprende il successo che aveva perso nell'ultima sfortunata ma validissima uscita. Questa volta al palo per primo passa Farlow Selva, Alessandro Gocciadoro, i colori di Giancarlo Bassano.